L'argomento che mi è stato dato non è di facile trattazione, perché le disfunzioni sessuali, come vedremo, hanno una patogenesi complessa. Cos'è che possiamo dire velocemente, perché credo che queste le avete già affrontate, ma mi serve per legarmi su alcuni concetti poi per quanto riguarda la terapia, che mi dispiace a chi si aspettava di trovare un rimedio, credo di dare una risposta negativa, perché vedremo che cosa fanno queste, perché ce n'è più di qualcuna. Allora, la sessualità, vediamo, è un evento psicosomatico che coinvolge sia la mente che il corpo, e pertanto le disfunzioni sessuali possono essere il risultato di molteplici fattori eziologici, sia organici che psicologici. Premesso che un rapporto sessuale soddisfacente si basa sull'integrità fisica degli organi sessuali, le disfunzioni sessuali dovute a disturbi medici sono talvolta clinicamente indistinguibili da problemi puramente psicogeni, per cui in primis, soprattutto da parte nostra, magari come ginecologi, è necessario escludere dei fattori fisici. Quale può essere la causa? Beh, di natura organica, psicologica, mista. Ne sono distinti in primari quando sono presenti già da tempo nella vita della persona, secondari quando subentrano dopo una spiacevole esperienza, situazionali quando sono presenti in particolari situazioni o condizioni sessuali, e generali, cioè quando sono sempre presenti ogni qualvolta si tenta o si ha un rapporto sessuale. Nella patofisiologia vedremo che ci sono diverse componenti che entrano in gioco, e il requisito indispensabile è l'integrità anatomo-funzionale di organi e apparati destinati ad innescare e far evolvere questo ciclo della risposta sessuale. Andiamo un attimo velocemente a vedere quelle che sono le varie componenti. Allora, per quanto riguarda la componente vascolare, sappiamo che l'ipertensione, livelli elevati di colesterolo, fumo, disturbi cardiaci sono associati a disfunzioni sessuali sia nella donna che nell'uomo. Recentemente sono stati individuati anche delle sindromi da insufficienza vascolare a livello vaginale e clitoridea, direttamente correlate alla diminuzione del flusso di sangue nel distretto genitale, secondaria a processi di aterosclerosi, e tali sindromi conducono a una fibrosi della parete vaginale e della muscolatura liscia del clitoride, determinando queste che sono le alterazioni o questi disturbi sessuali femminili. Componente neurologica che vada veloce, perché essenzialmente è legata a traumi a livello del midollo spinale o a livello secondarie patologie in cui ricordiamo perché questo riveste un notevole peso nella nostra società, il diabete, che possono essere causa di disfunzioni sessuali. Componente ormonale, questa forse è quella che prenderemo un attimo in esame, legandomi anche a quello che ha detto Tiziano prima, nelle nostre disamine, quando dobbiamo affrontare un'isterectomia, un'esettomia dopo i 50 anni. Mi ricordo che al tempo, dopo 50 anni, si toglieva via utero, e sempre era mandatorio, quasi togliere. Adesso per fortuna abbiamo un attimo anche su questo aspetto, abbiamo capito qualcosa in più. Una disfunzione dell'asse ipotalamo ipofisiario, la castrazione chirurgica o medica, una disfunzione prematura delle ovaie e l'invecchiamento sono le cause più comuni delle disfunzioni sessuali femminili su base ormonale. I disturbi comunemente associati ai bassi livelli di estrogene e testosterone sono la diminuzione della libido, la secchezza vaginale e la mancanza di eccitazione. Questo è il punto che Tiziano diceva anche prima, i livelli di testosterone non diminuiscono bruscamente con la menopausa, perché noi eravamo abituati a pensare che menopausa andava a zero. In realtà questi si abbassano molto lentamente e persistono anche per diversi anni. È logico che in una quantità più bassa rispetto a prima, ma è una quantità tale che può essere favorevole invece per gli aspetti positivi della sessualità.
La componente muscolare, anche questa gioca un ruolo importante, perché abbiamo visto che sia i muscoli pelvici, in particolare l'elevatore dell'ano, e quello che è la membrana, il diaframma pelvico, ecco, partecipano alla funzione sessuale nella capacità appunto della risposta femminile. Ricordiamo che importante, ecco, per quanto riguarda la membrana perineale, che comprende i muscoli bulbo e disco cavernoso, se si contrae volontariamente intensifica l'eccitazione sessuale e l'orgasmo, mentre i muscoli bulbo cavernoso e disco cavernoso sono responsabili anche delle contrazioni ritmiche involontarie durante l'orgasmo. Anche l'elevatore dell'ano modula la risposta motoria durante l'orgasmo e durante anche appunto la fase della penetrazione, quindi per la recettività vaginale. Le disfunzioni quindi sessuali femminili sono un disturbo età correlato, con l'eccezione della dispareunia, perché questa non è un problema di età, ma compare nel momento in cui può comparire, in qualsiasi momento in cui si inizia ad avere un'attività sessuale. Il ruolo di fattori biologici aumenta con l'età, analogamente a quanto succede con gli uomini. Ma andiamo a vedere, ecco, quelli che sono i dati dell'epidemiologia delle disfunzioni sessuali femminili. Sono luoghi comuni, ecco, questi non mi sono andato per rompere un po', no? Ma sappiamo che hanno un'elevata prevalenza e stimata negli Stati Uniti va dal 12 al 40% nelle donne in età fertili. In Italia non si sa bene quale sia questa incidenza, perché i dati sono abbastanza sono pochi, ecco, questi. Un grosso contributo, ecco, l'ha dato questo studio del 99, dove è stato esaminato un campione di 1410 uomini e 1750 donne di età compresa tra i 18 e i 59 anni, e cosa è stato evidenziato? Che le disfunzioni sessuali sono maggiori nelle donne, una percentuale del 43% rispetto agli uomini, e sono associate a caratteristiche demografiche come l'età e la cultura. Vediamo quali sono i problemi che sono stati riscontrati a livello, ecco, femminile. 22% una diminuzione del desiderio sessuale, 14% difficoltà di eccitazione, 7% durante il coito, e la dispareunia è riportata con valori che vanno dal 18 al 20% nelle donne in premenopausa. Altro grosso studio del 2005, condotto in 29 paesi, che ha coinvolto circa 14.000 donne di età compresa tra i 40 e gli 80 anni, confermando anche qui che la prevalenza è prevalentemente femminile. Viene coinvolto grosso modo la stessa percentuale, avevamo visto prima, il 40% delle donne, con una maggiore prevalenza a livello del sud-est asiatico e nel nord Europa. Anche qui l'altro studio, ecco, di 30.000 donne, 43% delle donne. Anche qua vedete, grosso modo le percentuali sono abbastanza similari: 39% diminuzione del desiderio sessuale, 26% difficoltà di eccitazione, 21% difficoltà nell'orgasmo, il 7% riporta addirittura 2 o più di questi problemi. I dati che abbiamo, ecco, in Italia sono del 97, ecco, dell'Istituto di Sessologia Clinica che ho trovato, dove si è visto che un 29% è affetto da anorgasmia, 26% di vaginismo, 5% di dispareunia, un basso desiderio sessuale al 12%, problemi relazionali, ecco, e fisici. Poi, siccome era un'indagine relativa alle richieste femminili che afferivano appunto ai diversi centri, ecco, un 11% di donne afferiva per richiesta di contraccezione e sterilità. E andiamo a vedere quali sono, ecco, le definizioni, perché qui è stato un capitolo abbastanza complesso, perché c'è stata un'evoluzione con il passare degli anni. Abbiamo visto nel DSM le disfunzioni sessuali sono definite come turbe del desiderio e trasformazioni psicologiche che caratterizzano il ciclo sessuale e causano un forte disagio e la difficoltà nel gestire i rapporti interpersonali. Nelle
ICD-10 con le disfunzioni sessuali riguardano le diverse forme per cui un individuo è incapace di avere una relazione sessuale soddisfacente come vorrebbe. Se noi andiamo a vedere però questi aspetti, vediamo che non è che dire una risposta e una definizione completa. E infatti, se noi vediamo, all'inizio si identificava, ecco, per definirle, si faceva utilizzo di una classificazione, quella del 79 di Kaplan, dove le 4 principali, ecco, categorie di disfunzioni erano disturbi del desiderio, eccitazione, orgasmo e disturbi legati al dolore sessuale, che possono comparire in queste 3 diverse fasi. Però abbiamo visto che non solo non possono essere così schematiche, e nel 2013 infatti nel DSM-5 c'è stata una ulteriore riclassificazione e non è stata più ripreso il cosiddetto modello trifasico, ma andando a visualizzare quelli che erano i dati in letteratura si è dimostrato che la risposta sessuale non è un processo così lineare ed uniforme, e la distinzione infatti dei disturbi nelle diverse fasi può essere artificiosa, per cui è stata ridefinita, e questa, ecco, è l'attuale classificazione, ecco, che è stata messa nel DSM-5. Ci sono poi diverse fasi, ecco, per quanto riguarda diversi fattori, ecco, che vanno ad inibire, che possono inibire il desiderio sessuale. I fattori biologici, come i disturbi di natura ormonale, che vedremo un attimo dopo, l'uso di droghe e malattie organiche, i fattori psicosociali e i traumi sessuali e, come si era detto anche prima, i sensi di colpa e le restrizioni religiose. Andiamo a vedere, ecco, perché questa volevo riprenderla, ho messa un attimo, questa sindrome, ecco, da carenza di androgeni, che abbiamo visto che non esiste intanto un consenso unanime sulla definizione dei bassi livelli di testosterone, perché c'è una reale difficoltà di trovare una metodica di dosaggio uguale per tutti, in maniera tale di qual è il range che possiamo definire normale di androgeni circolanti nelle varie fasi. Purtroppo, ecco, non c'è, perché la stessa quantitativo di, tra l'altro, androgeni in un'altra persona può dare degli effetti, in un'altra altri effetti, pur avendo la stessa concentrazione. I livelli di testosterone che abbiamo visto presentano un picco nella fase riproduttiva iniziale di una donna fino a quindi alla terza decade di vita, dopodiché cominciano a diminuire progressivamente. E vedete che a 40 anni la donna ha approssimativamente la metà dei livelli circolanti di testosterone in confronto a 20 anni prima, e anche il idropiantosterone solfato mostra lo stesso andamento, che è un derivato analogo, ma è dello stesso andamento che viene descritto per il testosterone. Per quanto riguarda credo che di fronte a tutto questo, quello che mi interessa è questo, che dopo una menopausa chirurgica sia il testosterone che l'androstenedione diminuiscono bruscamente di circa il 50% rispetto al fatto di quando c'erano le ovaie. E questo, ecco, per dare una risposta prima, no, anche al dottor Maggino, che diceva che nel momento in cui si toglie l'ovaio la donna subisce un profondo cambiamento, ma è legato proprio perché mentre nella menopausa fisiologica c'è una gradualità, qui sia proprio un brusco calo che determina, ecco, tutte quelle situazioni anche a livello, ecco, sessuale, no? Che diceva mio marito mi rispetta, oppure sì, no? Queste risposte, ecco, che tu dicevi prima, che effettivamente le troviamo tutti i giorni, no? Ecco, quando tu chiedi. Anche qui però non sappiamo bene qual è al di là dell'aspetto ormonale, ma il meccanismo fisiopatologico non si conosce ancora così chiaramente. Diciamo che la riduzione progressiva della produzione androgenica è dimostrato essere causata da un effetto età dipendente sia a livello ovarico ma anche a livello surrenalico.
È chiaro che le donne che sono affette da un ipopituitarismo, insufficienza surrenale o sottoposte a chirurgia ovarica sono coloro che più frequentemente manifestano i disturbi correlati con la carenza androgenica. Ma il motivo perché alcune donne siano sintomatiche e altre no, come dicevo prima, indipendentemente dai livelli di androgeni circolanti, non è ancora stato chiaramente dimostrato. Attenzione, perché anche l'utilizzo di farmaci antiipertensivi, che sono molto utilizzati dopo il menopausa, o antidepressivi, porta ad una riduzione del desiderio sessuale. Per quanto riguarda la diagnosi, ecco, io credo che credo che ci sia stato anche un cambiamento qui noi medici, e mi è piaciuto perché mi collego proprio a quello che il dottor Mangino aveva messo all'inizio, no? L'approccio multidisciplinare integrato. Io credo che ogni reparto di ginecologia dovrebbe avere uno psicologo in reparto. Io sto combattendo, ma purtroppo ci troviamo con le difficoltà di tutti i giorni, che non ti assumono personale. Ma cosa serve? Psicologo, e lo si chiama quando c'è bisogno, ma in realtà concordo pienamente che quando c'è bisogno deve essere lì e non arrivarti dopo 4 giorni quando tutto è cambiato. Quindi anche in questo aspetto l'importante è che ci sia proprio un approccio, come abbiamo visto, multidisciplinare. E qui arriviamo al bello. E adesso andiamo un attimo a vedere, ecco, qui la salto perché voi ne sapete 100.000 volte meglio di me, ecco, per quanto riguarda la terapia non farmacologica. Quello che ecco, mi soffermerei è la terapia ormonale, e quella che ho messo sotto l'aspetto di quella chiamata come altra terapia, perché hanno un'azione diversa rispetto a quella ormonale. Allora, prima notizia, ricordate un po' di anni fa, nel 2007, nella stampa appare, e altri giornali, ma questo era stato il primo che l'aveva messa fuori, attenzione, è arrivato il Viagra per le donne, no? Quindi la prima pillola rosa, perché non ce n'è una sola, ce ne sono diverse. Allora, molti studi hanno dimostrato che la somministrazione di androgeni migliora diversi parametri della funzione sessuale, la frequenza coitale, il desiderio, il libido, piacere, eccetera, oltre al tono dell'umore e al senso di benessere. Il farmaco, ecco, il testosterone si chiamava, il nome commerciale era l'Intrinsa, che era indicato per il trattamento del disturbo da desiderio sessuale ipoattivo nelle donne che erano state sottoposte a isterectomia e ovariectomia bilaterale e che ricevevano contemporaneamente una terapia estrogenica. La dose era quella di 300 microgrammi che veniva somministrato 2 volte alla settimana, che era un cerotto che si applicava, e la risposta al trattamento doveva essere valutata a 3-6 mesi. Quali erano gli effetti collaterali? Comparsa di reazioni di tipo androgenico, quindi comparsa di peli, modificazione della voce, massa muscolare che poteva cambiare, ma l'altro aspetto era l'aumento del colesterolo, ecco, diciamo cattivo, dell'LDL, e soprattutto un possibile aumento, anche se qui non erano stati fatti studi proprio ad hoc, però se aumentano questi aspetti, ecco, viene logico pensare che ci sia un aumento anche di rischio di malattie cardiovascolari, oltre che un possibile incremento di rischio di cancro della mammella. Allora, velocemente, c'è stato uno studio, ecco, essenzialmente, che su 1200 quasi donne, dove erano state messe in doppio cieco, quindi uno prendeva un cerotto con un placebo e l'altro prendeva il testosterone. L'obiettivo primario era quello di valutare l'attività sessuale soddisfacente totale e il desiderio sessuale disagio associato al ridotto desiderio sessuale. Sono stati osservati gli effetti del farmaco dopo 4 settimane dall'inizio della terapia e in seguito a tutti i controlli mensili. Bene, qui c'è stato un grossissimo vantaggio, ecco, nell'utilizzo, dove infatti si è visto che alla fine la differenza della frequenza media degli episodi soddisfacenti tra Intrinsa e placebo è stata di 1,07 in 4 settimane. Cioè, cosa vuol dire? Che
in media il numero degli episodi sessuali soddisfacenti nel periodo di riferimento di 4 settimane è passato da 3 episodi soddisfacenti prima del trattamento a circa 5 episodi nello stesso arco di tempo. Questo farmaco non c'è più, quindi l'hanno tolto adesso, ci sono gli ultimi che rimangono, quelli che sono stati in produzione, ma non viene più prodotto, perché alla fine, mettendo sul piatto della bilancia rischi-benefici, hanno più gli effetti del rischio correlati che di un effettivo beneficio. Terapia con estrogeno e tiburone, questa la saltiamo, perché passiamo all'altro, quello che adesso andremo e ci interessa di più. Questo è molto recente, c'è stata l'approvazione di questo farmaco che è il filibanserin, denominato anche questo come Viagra rosa, approvato da poco, ma ha avuto un processo molto travagliato, perché è stato bocciato 2 volte dalla FDA e poi è stato approvato, e sul New York Times era messo che era stata una vittoria delle lobby, perché l'FDA era stata accusata di ignorare i bisogni sessuali delle donne, quindi non lo faceva passare per questo motivo. In realtà vedremo un attimino che questo farmaco, che era stato brevettato dalla Boehringer tedesca, è stato poi preso, perché era nato come per la depressione, ma si è visto che non aveva tanti effetti riguardo a questo, e la Sprout Pharmaceutica l'ha preso, e vedendo che aveva un'elevata attività per i recettori della serotonina, che incrementava i livelli di dopamina e noradrenalina, mantenendo appunto bassi livelli di serotonina, dal momento appunto che il dopamina e la noradrenalina si sa che hanno una funzione eccitatoria, la 5-idrossitritamina, quindi derivati dalla serotonina, hanno una funzione inibitoria sul desiderio sessuale e eccitazione, si può usare che il farmaco, possedendo questo tipo di meccanismi, potesse essere usato nelle donne che avevano un basso desiderio sessuale. Allora, alla fine, anche qui, come viene somministrato? Viene somministrato una compressa ogni sera per 100 microgrammi, però per esempio la fase 3 in Europa e nel Canada è stata bloccata. Perché c'è stato diversi episodi di ipotensione severa e sincopale, soprattutto dopo assunzione di alcol e farmaci che vanno ad agire a livello di questo citocromo P400, uno specifico del fegato, dove molti farmaci vanno ad agire su questo, per cui comparsa di nausea e vomito, gli effetti sono abbastanza importanti. Nella prima fase, ma questa l'ho già detta, perché non voglio da allora rubarvi troppo tempo, io credo che diversi studi hanno valutato l'efficacia o meno di questo farmaco. Per esempio nel 2009 un trattamento utilizzato però a 50 microgrammi, quindi non a 100 come era stata la dose, ha visto che non c'è nessuna differenza. Altro studio con 1584 donne ha mostrato un aumento significativo nei rapporti sessuali, però anche qui 1.9 verso 1.1. Altro studio europeo, questo era un doppio cieco, quindi coinvolgendo 900 quasi 1000 donne, questo invece non ha evidenziato un aumento significativo dei rapporti sessuali soddisfacenti. Andiamo avanti ancora con i vari trials, però cos'è che possiamo dire alla fine? Che purtroppo gli studi condotti non sono tutti unanimi nel dare una chiara definizione sull'utilizzo di questo farmaco. Un'analisi accurata evidenzia un aumento di 1-2 rapporti sessuali soddisfacenti in più rispetto a chi aveva assunto il placebo, e l'aumento del desiderio sessuale è minimo rispetto a chi ha assunto il placebo. Effetti collaterali che, attenzione, si intensificano col consumo di alcol e di altri farmaci, per cui alla fine anche qui mi viene da chiedermi questo: ha forse l'FDA ceduto sotto la spinta di aziende farmaceutiche?
e si sta davvero commercializzando un farmaco sufficientemente sicuro per la salute delle donne? Ecco, questo lo lascio un po' come interrogativo, perché credo sia giusto che quando diamo un farmaco, quando lo vediamo prescritto, ci chiediamo effettivamente: ma facciamo davvero il bene di questa donna? Ritornando prima all'approccio multidisciplinare, forse non siamo noi con la prescrizione a risolvere questo problema, ma deve essere forse un approccio multidisciplinare. Qui nella scia di questo Viagra e Rosa sono nati anche diversi parafarmaci o fitoterapici, non faccio il nome commerciale che ne ce n'è uno, che contiene diverse sostanze, tra cui troviamo cacao, ginseng, la muirapuama, la maca peruviana, descorro perché tanto se volete dopo le diapositive ce le avete per vedere come agiscono, la vitana sonifera, e il tribulus, che sono state tutte queste messe all'interno di un singolo composto per cercare di aumentare il desiderio. Ma anche qui noi pensiamo sempre che sono derivati naturali, quindi fanno bene, non fanno male, ma attenzione, perché ricordate che tra i farmaci più potenti che ci sono in medicina, ricordiamoci che la digitale e anche l'acetilsalicilico sono estratti, sono fitoterapici inizialmente, quindi farmaci, non è proprio sempre vero perché è naturale, fa bene. E soprattutto quanto conta l'effetto placebo? E anche se sono farmaci naturali, controlliamo dosaggio, azione, efficacia e sicurezza, e attenzione perché appunto le sostanze naturali si caratterizzano anche come potenziali veleni, in quanto biologicamente attive e pertanto vanno assunte con estrema attenzione. E concludo con due messaggi. Questo è uno studio che è uscito una quindicina di giorni fa circa, dove l'Università canadese di Toronto ha analizzato i dati di oltre 30.000 individui intervistati nell'arco di 40 anni, indifferenti, hanno preso tutti i sondaggi, che hanno fatto un grossissimo lavoro, e erano tutti i sondaggi relativi al sesso e al benessere di coppia. In tutti i sondaggi è emerso questo assioma, che tanto sesso non si sposa bene con una coppia più felice. E al contrario è emerso che appunto la felicità e il grado di benessere di una coppia aumentano con la frequenza dell'attività sessuale, fino a quando però la frequenza non raggiunge la fatidica soglia di una volta alla settimana. Al di sopra di questa soglia, gli studi appunto che hanno valutato con tutti questi questionari hanno visto che la felicità della coppia cessa di aumentare. Io queste diapositive mia moglie l'ho saltata, ve lo dico sinceramente, non metterò messo il placebo, ho detto. Secondo l'autrice della ricerca, lo studio suggerisce che forse per la serenità di coppia è più importante mantenere una sana intimità che non fare sesso molto frequentemente. E gli ultimi chiamiamoli un message, così sono, che il desiderio è una componente della sessualità che subisce l'influsso positivo o negativo delle condizioni fisiche, biologiche, psicologiche, relazionali o ambientali in cui viviamo. Il calo del desiderio è una disfunzione in crescente aumento, complessa dal punto di vista diagnostico e terapeutico, e quando si manifesta solitamente non viene adeguatamente valutata e viene un po', anzi, lasciata è normale. E diventa quindi obbligatorio, quando si parla di disturbi del desiderio sessuale, a mio avviso, effettuare uno studio pluridisciplinare. Strada maestra questa per non parcellizzare la paziente, ma per aiutarla ad orientarsi e ben comprendere cosa gli stia accadendo, offrendo poi un possibile percorso che può essere terapeutico sia farmacologico, psicoterapico o combinato. Grazie mille.